Aspetta, aspetta, aspetta Non puoi sputare, non puoi sputare E siamo tornati nella piazza di Marrakesh Siamo nella piazza FNA che non so come si pronunci E adesso ceniamo qua C'è un bordello di Cristo, ci sono un sacco di bancarelle Però secondo me non si è ancora riempita completamente Ed è una piazza gigantesca fino al minareto della moschea famosa Che non mi ricordo come si chiama Adesso andiamo a vedere la moschea perché è ancora un po' presto per mangiare E poi torniamo qua e mangiare Perché non si è ancora riempita, non si è molto bene Il numero uno Uno si mangia bene Uno che qua ero Ciao ragazzi Paradoppo, paradoppo, una domanda Se l'ho parlato, paradoppo Paradoppo, paradoppo Paradoppo, italiano mangiare tardi Sì Vedere la carta C'è tutto per 1,5 euro È troppo magra Troppo magra Paradoppo, paradoppo Paradoppo non proprio ma vale, vedere non è vero 32 Paradoppo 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 Sottomotorino Mi hanno abbandonato l'allecchiara Quei cazzo sono? Ho già mangiato Sono 9 e mezzo Ho già mangiato Ho già mangiato Non ci tornerei mai domani sera Scusa, voglio mangiare qua No, ho già mangiato Domani magari Ma quello lì è stato bravissimo Ma lui è stato il primo Si, infatti è stato il primo E' la testa della capra Qua mangiano la testa della capra Spezzettata e ti mangi tutto Palato, lingua, occhio Ho visto un video dove si mangiano il palato Ora andiamo a mangiare dal tizio Che ha dato i soldi a Rollo per andare a cacciare Eccolo Quanto di ciò mi dovrete mangiare? Qua praticamente nella piazza C'è solo un pote di mancare diverse Tutti insieme sono tutti insieme Mangi qualcosa e metto questo qui sta Questo qua è piccantissimo Perfetto Carmi Bello Parfetto Ah, che bollente Altro giro Altra corsa Qua mangiano le lumache Assaggiala, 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 tutta in bocca No, che stupido, infilzala, tira fuori A me non tanto Posso non farla cadere? Che schifo Tutta in bocca Vai mangiare Eccomi lo scorpione Mi voglia sempre Com'è? Buona, sa di pollo? Sa di pollo? No, sa di midollo Assaggiala, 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 assaggiala Mi fa cagare le cose Non è male, non è male Non è male, non è male Tira, tira Cioè il gusto non è per niente buono Non è male, non è male Non guardarla Apri, apri e basta No, però se la fai tu non la mangi No, no, no No, mi fa schifo Ce l'ha, ce l'ha, ce l'ha Chiudi gli occhi e mangia giù Sì, sì, non guardare e metti in bocca Vai, chiudi gli occhi e mangia giù Mi fa schifo Dai, vai, basta Mastica, mastica un po' con i denti Non puoi mettere il gel Non puoi sputare, non puoi sputare Non puoi sputare Non puoi sputare Non puoi Questa mamma è impressionante Che schifo Ti adoro Hai fatto una figuraccia Allora, ti al tifo Quanti giorni ci nemmeno? Domani è l'usio Domani è l'usio Domani è anche dopo No, no Ma che ora è domani? No, partiamo domani Dopo domani mattina Puoi cambiare veramente Il fai agaffare Scusa Agaffare Perché è palmerì Un deserto Ma non è un deserto Eh, ok, ho capito Ma c'è agaffare vicino a 40 minuti Che bella veramente Poi fare anche la piscina E per il quad fatte Guarda, ho fatto le montagne Il deserto è anche una jungle Ma come c'è le due ragazze? Eh, ma perché? Laura, perché ti lasciate Laura così? Io voglio una per me Ma per tutto No, solo Dove tu, ragazzo? No, ne sono Ma siete amici? Sì, sono Lei ne ha un altro Ah, per l'Italia? Anziano, in Italia C'è la fiducia E qua te ne hai? 21 Sì, è molto bene Ma ti manca una? Ti manca una cosa? Ti manca una cosa? Cosa? Mi ne vengono il telefono E come si dice Ti amo in inglese? No, è la fiducia Sì, è fottuto Non è una marca? No, ma Ma ti dico la cosa E solo vuole riprendere il tuo mare No, ma No Marrocchino Con marrocchino Con gengita il tuo marrocchino Questi One Stiamo mangiando i dolcetti Questo è un baklava classico Cioè, il gusto di baklava è questo Questo è di baklava? Questo è un cazzo che è un baklava Hai mai mangiato un baklava? Sì Buono Niente, raga Abbiamo fatto amicizia Abbiamo fatto amicizia Con un ragazzo Bambino Allora, la cosa qual è? Pensiamo Ci voglio scammare E rubare le cose Perché ci ha chiesto il telefono Però non gliel'abbiamo dato Amico, mio amico Baby gang Baby gang Baby gang Oh, gli sparo Mi spara Many, many 140 each For everyone No If you want Yeah Ok And what do you suggest to us? Strawberries Strawberries I don't know But Many, many, many Categories Ok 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 Ci stanno portando a fumare la shisha Ok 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 Li accompagni tu Chiarati Accolliente Posso dire? Che sbatti? Queste vie fanno stra paura Ciao Binter Gatto Ciao gatto E mi sto cagando in mano Sto stupendando